Perfetto! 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 Aaaaaah! Arrivami, aiuto! Arrivami, aiuto! Aiuto! E non ti la credo! Adesso vengo dall'arrivo! Fora di lì! Sì! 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 Aiuta! Sì! Non ridolini! Amma stara! Maggiù andiamo! È caduto! Non la vedi? Aspetta! Ci sta bene! È bene non... Poverino! Adesso lo guarisco io! Oh Ridolini, sei un eroe! Anzi, eroe ipotico!